C'era una grande festa nella capitale perché la guerra era finita, i soldati erano tornati tutti a casa e avevano gettato le divise, per la strada si ballava e si beveva vino, i musicanti suonavano senza interruzione, era primavera e le donne finalmente potevano dopo tanti anni abbracciare i loro uomini, all'alba furono spenti i fallò e fu proprio allora che tra la folla per un momento a un soldato parve di vedere una donna vestita di nero che lo guardava con occhi cattivi. Grazie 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 Grazie